Brasato di selvaggina con funghi porcini Una ricetta invernale per gustare un secondo piatto ricco e saporito, accompagnato da un profumatissimo sugo di selvaggina e funghi porcini Un brasato di selvaggina con funghi porcini che saprà conquistare i palati più esigenti Gli ingredienti necessari per la preparazione di questo piatto sono 500 g di carne di selvaggina 200 g di funghi porcini freschi 1 cipolla 1 carota 1 costa di sedano 1 mezzo bicchiere di vino rosso Olio extravergine d'oliva Sale QB Pepe QB La preparazione del brasato di selvaggina con funghi porcini prevede le seguenti fasi Pulire e tagliare a pezzetti la carne di selvaggina e metterla in una ciotola capiente Tritare finemente la cipolla, la carota e il sedano e farli rosolare in un tegame con olio extravergine d'oliva Unire i pezzetti di selvaggina al trito di verdure, farli rosolare bene e sfumare con il vino rosso Aggiungere i funghi porcini precedentemente puliti e tagliati a pezzetti, salare e pepare, coprire con un coperchio e far cuocere a fuoco lento per circa 40 minuti Servire il brasato di selvaggina con funghi porcini ben caldo, accompagnato da una fetta di pane abbrustolito